A questo silenzio che protegge le nostre strade, e alla vita che grida dei balconi, a chi è fermo ma si muove, e a chi dà tutto senza chiedere nulla, a chi è stremato ma ci dà forza per sperare, e alla bellezza che non smette mai di ricordarci chi siamo, alla paura che risvegli il coraggio, e al sorriso che dà senso a ogni fatica, a chi è stanco ma non molla, a chi è lontano ma sa starci vicino, e a chi è spaesato ma si sente ancora un paese, all'Italia che ancora una volta resiste. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.